Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovissimo video, sono PaulGames e oggi siamo con Impatto Sonoro M***a botto, l'avete sentito? Perché io non l'ho sentito Comunque, Impatto Sonoro è il secondo canale di Fulmine Sonoro e ma prima come ti consiglio, a bella intro Per ora sono calmo, serio, ma mi spaventerò a morte a breve Con sta minnettona, culettona, con il suo ragazzo che non è il suo ragazzo ma se lo vuole scopare Ma non fa nemmeno una breve piccola bosta, sto voglio Rallenta Chris M***a Begorina che ho fatto ragazzi, si mantirà Begorina e no, se ne è alzata M***a benzi uccidendo Vi indica che il campo è sul versante opposto del picco Ok, questi dovrebbero essere Chris e Jessica Sono un maschio finalmente Dai, voglio vederti il c***o, vai avanti tu Vai avanti, ma perché? Uuuuuh Ah, chi te lo sa, m***a E' scoppiato un aereo, p***a Corriamo Andiamo verso l'aereo A maniche corte in pieno inverno Sembro io, sto morendo dal... Cerchiamo di sopravvissuti Esploriamo Ok Andiamo, veloce F C***o Sì Hai raccolto piano di lavoro Guardiamo sto piano di lavoro Erano diretti all'aereo Attraversiamo le miniere Nel frattempo che le attraversiamo scoppiamocela pure Cioè dopo mezz'ora ad aspettarla Dopo vari tentati... Dai, sforzati M***a Ragazzi Si è chiusa la porta dietro di noi Ora possiamo ficcare in santa pace Camminiamo Facciamo l'uomo per una bordo Dentro Ti riscalto io Agganciati alla mia m***a Dai Dai Ma quella... Hai sentito? Sì Ma tu te le vieni ogni salto che fai A cura che dopo si alza il pirillo Merda dei lupi Merda E' per questo che mi piacciono i chihuahua Què si chiama me i chihuahua Guardava queste... Allora... Prendiamo di qua Ehi lupo Ehi lupo C'è ma basta... Ok è morto Raccogliamo munizioni Fucile Fucile Ricarichiamo il fucile Dai Questa è guerra Ci sono i lupi Li abbiamo uccisi tutti Dai Saltiamo Raccogliamo le munizioni Dai ve lo... Che cazzo è? Ok bone Non mi interessa Mettete in pausa il video Se lo volete vedere Intanto Noi ci nutriamo Speriamo Quanti c***o di lupi sono? Buttati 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 S'hai impappinato il gioco Buttati La miseria Ci ha visto il lupo C***o bastati Bastati Mori Mori Buttati C***o quanti sono? Uccidiamo... C***o di ricaricare Uccidi... Quanti capopranco ci sono? C***o di ricaricare C***o di ricaricare C***o di ricaricare C***o di ricaricare Raccogliamo qua queste munizioni Del fucile Che era rimasto a secco Intanto ci fumiamo Una bella canna Per rilassare i nervi Dopo l'adrenalina Che abbiamo avuto Quella corre come una tannata E se ne viene pure C***o di ricaricare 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 Stiamo arrivando Sì come il culetto Non mi posso scappare più C'è la gamba rotta De l'upe Muori basta Basta Le monizioni non passano No No Muori basta Muori basta No Perché ti è scesa Ti uccidono Ti vuole di salvare Stupare Cazzo Cazzo Ah c***o Adoro a te Cioè già puoi camminare Scusa camminare prima Brutta b**** Ti fidi di me Quanto ti fida Ti fidi di entrambe Appunto Comunque si Vi ricordo che All'Etna Comics Troverete delle Maiette Tre le vincerete E l'altro Se le dovranno Comprare Qui è Forkball Mi sentite? Sono Chris La sento signore State bene? Dove siete? L'interferenza Ha bloccato i segnali Siamo all'aeroporto Di Valcone Ennamocchio Diavolo E' una trappola Che intende dire? Ho spedito Jill e Parker Nel Mediterraneo Su una falsa pista E ora ho perso i contatti Se il video vi è piaciuto Come la sua dita Lasciate un momento Mi piace Don't dividete sui social E soprattutto All'Etna Comics Come stavo dicendo Queste qua saranno Le magliette Che troverete Ci saranno Di diversi colori Viola Arancione Qui intanto le poco Hanno pure lo stemma Qua indietro Di fulmine sonoro Sono già belle Improfumate Dopo chili chili Di profumo Che ci mettiamo Quando usciamo Se il video vi è piaciuto Come al solito Condividete Quello che ho appena detto Poco fa Iscrivetevi a Impatto sonoro Fulmine sonoro Paul Games Alex Nelle youtuber land Che è la nuova collaborazione Che abbiamo fatto Di make up party Che non sarebbe un party Perché è solo lei Che si trucca Perciò Non ne trovo il significato Ma alle ragazze piace Perciò Fotte sega Truccatevi Guardate com'è Aspettiamo Scara A c***o l'occhio E al prossimo video